Si parte! E la prima pennatina del Pinamont! E vabbè, mo non è che escono sempre col buco le ciambelle. Oh, ma la tasca del telefono la volevamo chiudere o solo volevamo perdere per strada? Manca io, però pure tu controlli, bastardo. Ecco, già mi rallenta, già dai, passa. Regalami emozioni, piccolo bastardo. Suona il clacson, fidate. Vabbè, meglio il clacson che lo scarico punta dietro. Lo so che ho ragione, lo so. Capirai a mainare le vele. Dal video potrebbe sembrare che ti sto attaccato al culo, ma ti giuro che sono pronto a inchiodare quando vuoi, baby. No, ma che era un freno d'emergenza che l'ho visto proprio lampeggiare. Avanti dopo il tornante. Fa tornante grotta. Mamma mia che bella la parete dietro. Non mi... No, quella scende è devastante. Proprio brutta brutta brutta. Alve! La signora mi ha guardato incazzata perché l'ho salutata. Alve, calve, maionese? Vuole che passo avanti, Serpinamont? Cercherò l'occasione giusta. Sbagli. No, allora non mi riperdo, per favore. Ci provo almeno a starti dietro, dai. Io pure sto in seconda. La mia moto è meno nel chill, però ha fame di Honda, fame di giapponesi la tedesca. Pensa che questa l'altra volta me la sono fatta tutta dietro un'Africa a 50 all'ora. A 50 adesso ci stiamo a fare le curve strette. Bravo, bravo, brum brum. Ah! Brecciolino che mi stai a tirare, io ci avrei proprio paura. E poi comincia a fare panico, paura, panico, paura. Diciamo che l'umore sia un po' più basso, ma vedo che ce ne sta a frega proprio tanto, Beh? Io vedete, qua io penso che alcuni se la fanno che entrano sparati, ma guarda. Cioè, lì non puoi fare un cazzo di niente se non pregare che muori sul colpo. tipo Spider-Man. Ho messo addirittura la prima, attenzione.
Se c'aveva... Occhio Michele, non passare. Cominciamo a mettere nell'allenamento un po' di movimento culo. Il brecciolino ne è. Ma che ti ha salvato la vita, amico mio! Ecco, vedete, quello non stava all'esterno, quello stava su tutta la carreggiata, striscia orizzontale perpendicolare al senso di marcia. Come cazzo lo eviti quello? Spiegamelo. È vero, è palesemente vero. Comunque occhio pure alla linea di mezzeria, che non è una linea ma è uno scalino di asfalto, perché a me mi ha appena saltellato la gomma. So già che questo Pure Sound verrà intitolato Giappone, no, Germania insegue Giappone. Pure Sound Africa Twin from Interfono. No. Però mi dice che questa è stretta. Grazie. Ma penso poco, perché dopo quella stretta non mancava molto. Sì, siamo quasi arrivati, galleria, un paio di curve e siamo arrivati. L'abbiamo fatta con un cazzo di niente, da mannaggia Dinci. Ho messo pure una freccia. Oh, il cavallo pomellato de Pippi Calzelunghe. Non è sporco, quello è palesemente merda di cavallo pomellato. Mamma mia. Perché, che fine ha fatto? No! Mi sa di sì, ma non me la ricordavo. È brutto cascare la merda, Mamma mia, sei sfonnato. Dici niente di che? Del previsto. Da tamponata. Molto molto bello, fa sempre piacere vedere che mi stai sempre avanti, è incredibile. Un tempo non era così. Cosa è successo? No, ma un tempo non nella giornata di oggi, un tempo quando ci eravamo conosciuti non era così. Ah, io non capisco veramente come fanno. Sì? Portacci loro. Arrivati.